Charles Baudelaire, che ne era invaghito, lo descrive: uomo fragile ed ostinato, malaticcio e freddoloso, che sognava senza sosta di rivestir pareti con le sue grandiose visioni. Nato nel 1798 nei pressi di Parigi, sarà nell'atelier di Henri Risen il luogo in cui acquisirà i rudimenti dell'arte, copiando opere di Raffaello e Rubens conservate al Louvre, e conoscerà Géricault, già iniziato alla pittura, e per il compagno di pennello poserà per lui come uno dei naufraghi della zattera della Medusa, probabilmente quello in piedi, con camicia bianca, che indica un cielo pittoresco. Nel 1822 esordisce al Salon con la Barca di Dante, un'opera in equilibrio instabile, tra personaggi grotteschi che azzannano la prua, altri impegnati nel nuoto alla marinara e l'immancabile femmina calpestata dalla furia maschile. Ciò che ci sorprende è il vento di tempesta che sventaglia i panni degli uomini eretti su una barca spinta a fatica con un remo. Una esercitazione che sarà elogiata chissà perché e che gli aprirà le porte della buona società parigina. Nel 1824 partecipa alla mostra con il Massacro di Schio. In un ambiente esotico, figure dall'incarnato vitreo, tanto da indurre Baudelaire a mutare il titolo in Gli appestati di Schio per dare un senso alla scelta lugubre del colore e delle figure. Il raccapriccio fa drizzare il crine al cavallo. L'occasione, tuttavia, gli è propizia per incontrare Victor Hugo e Dumas padre, nonché Miss Dalton, con cui inizia una relazione. La Grecia, sulle rovine del Missolungi, un omaggio alla resistenza indipendentista greca, ove la patria ellenica allarga le braccia tra il sorpreso e la rassegnazione. Ci suggerisce una domanda: dove è andato a cercare titoli di quadri così sofisticati ed incomprensibili? L'opera non lo è. Inquadriamo la parte alta, il volto di lei, il berrettino mal calzato da Champs-Élysées ed alle spalle un gagliardo guardiano, più ottomano che greco. Sacripante, ci verrebbe da dire, e lui subito ci risponderebbe: guardate la morte di Sardanapalo. Grazie alla libertà che guida il popolo, nel 1831 viene insignito della Legion d'Onore ed ottiene di andare a piegar la schiena al sultano del Marocco con la delegazione francese. Sappiamo, senza ricorrere ai testi di storia, che il sultano non era un esempio di democrazia e che del popolo se ne faceva due baffi. Per cui osserviamo questa libertà con occhio ironico. Prendiamo la Sibilla delfica, giriamola di lato per ammirarne il profilo, la preghiamo di esibire i giovani seni e voilà, la liberté. E se fosse la Madonna della seggiola di Raffaello? O la Madonna Sistina? Torniamo in tema. Il collo vigoroso, torso scultoreo, la spalla sinistra un po' troppo avanzata, considerato che la mano che regge il fucile è dietro al suo fianco. Un guappo si inginocchia
per osservarla meglio. La bandiera? Dubitiamo. Alla destra del guaglione il tallone della libertà pecca in luminosità. Sotto di lei i consueti cadaveri. A sinistra un poveraccio cui il popolo deve aver tolto le scarpe ed un calzino, e a destra uno a cui han tolto uno scarpone. E dietro di lei, ossia la liberté, fraternité, egalité, chi c'è? Il popolino? Con cappello a cilindro o da maresciallo napoleonico? Non ci deve sorprendere. È la rivoluzione borghese, come si sa. Si imbarca, arriva a Tangeri e poi ad Algeri, dove ottiene la straordinaria concessione di visitare un harem senza subire preventiva, cautelare castrazione. Ne uscirà comunque trasformato e dipingerà donne di Algeri nei loro appartamenti. Lodi, emozioni. Guardiamo il quadro e cerchiamo di cogliere ciò che ci sfugge. La trasparenza del vetro del narghilè, già vista dai tempi di Pompei. I tappeti grossolanamente dipinti, le collane o i volti femminili graziosamente imbellettati, o forse la porta socchiusa dalla prospettiva incerta? No. È lo specchio sospeso, inclinato per vedere la scena riflessa come una misteriosa fotocamera sorprendentemente spenta. Nel frattempo entra nelle simpatie del ministro degli interni di re Luigi Filippo. Indubbiamente questi ha pareti ampie e stucchevoli da dipingere. Nei salotti che contano e pesano incontra Honoré de Balzac, Chopin, la baronessa Joséphine de Forget, che, oltre ad introdurlo in salotti del secondo impero, gli alza le lenzuola del suo letto. No, non questa Joséphine, per quanto acclamata regina del varietà. Per Versailles, Luigi Filippo gli commissiona la battaglia di Taillebourg, ove l'invenzione delle torri gemelle sul fondo sono le forme più rassicuranti. Ci viene da supporre che avesse da finire le scatolette di colore. Baudelaire, le cui poesie confidiamo di non amare, nelle sue note critiche sull'arte, definisce nel 1845 Delacroix il pittore più originale del passato e dell'era moderna. Già in questa recensione vi è un'evidente ridondanza, nonché il più universale. Ascoltiamo come descrive uno dei quadri che il pittore universale presenta al Salone del 1845. Il sultano del Marocco circondato dalla sua guardia e dai suoi ufficiali. Chi ha saputo mai dispiegare su una tela una civetteria musicale? Sig, più grande di questa. Sig. Veronese è stato forse più valoroso? E se c'è mai stato qualcuno che sia riuscito a far cantare sulla tela melodie più fantastiche? Goulb. Un accordo più prodigioso? E qui ci fermiamo, ricordando le ragioni per cui non rileggiamo le poesie di Baudelaire. Del quadro che dire? Se suona non parla, per cui non udiamo. Ed a Charles consigliamo, se sa da colorar pareti ampie, talora si ricorre all'imbianchire.